giorni, giorni, ciò. Tutta la vita mia, Rosa. Portatecelo voi, Gerardo, via! Discorsi dicevano a sera dal cisti fornaio se buoso crepa e frati e manna diranno pancia mia fatti papanna e l'altro sì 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 nel testamento ha lasciato ogni cosa in un convento. Ma che chi lo dice? Lo dite ma signo. O di Grossigna? Di Grossigna! Oh, Simone! Simone! Parla tu, sei più vecchio! Tu sei anche stato podesta, fu cecchio! Che ne pensi? Che ne pensi? Testamento in mano d'un notaio, chi lo sa, forse in guaio. Se però ce l'avesse lasciato in questa stanza, guaio per frati, ma per noi speranza. Guaio per frati, ma per noi speranza. No, non è. Ma sì, c'è tempo a riparlarne.
potrei sposarla per calen di maggio. Qui presso il deserto. Lo vedi che si stacca le spinte di piedi. Sia, se tutto andrà come si spera, scusa chi vuoi, sia pure la menziana. Non si voleva tanto bene, ma fra la tasca che tiene, portite già gli schicchittini che venga qui, con la burretta c'è di nuccio di buoso che l'aspetta. Anche due popolini, comprati con fortini. Ai miei cugini, Zitta e Simone. Povero buoso, povero buoso, la cera tu devi avere. In fino in fondo si deve struggere, sì. Godi, godi, povero buoso, povero buoso. Se la scelta si lasciava questa casa. E mulini di Signia. Zitti! Che davvero noi vedremo i fatti e ingrassare alla parve dei colati. Ha ha ha!
chi l'avrebbe mai detto che quando posa andava al cimitero si sarebbe pianto per davvero? Non c'è nessun mezzo per cambiarlo, per girarlo, addolcirlo. Oh Simone, Simone, tu sei il più vecchio, tu sei anche stato podestà fucecchio. C'è una persona sola che ti può consigliare, forse salvare. Chi? Gianni Schicchi. Di Gianni Schicchi, te lo figlio, non vuoi sentire parlare mai più. E intendi bene. E che ti viene? Chi? Gianni Schicchi. Chi l'ha chiamato? Io l'ho mandato perché speravo. È proprio il momento di mettere il sole che può salire. Che ti prendere soltanto suo padre, là, là! Un donati sposare la figlia d'un villano. Conosciuto a Firenze dal contorno, imparentarsi con la gente nuova. Io non voglio che venga, non voglio. Avete corpo e fine a stupo. Ogni malizia di leggi e codici conosce e sa, motteggiatore, beffeggiatore, c'è da fare una beffa nuova e rara, e Gianni Schicchi che la prepara. Gli occhi furbi li illumina di riso lo strano viso, bresciato da quel suo gran nasone che pare un torracchione per così. Viendo il contalo, ebbene, che vuol dire? Basta con queste umpie, grette piccine. Firenze come l'albero fiorito, che in piazza dei signori a tronco e fronte, ma le radici forse nuove apportano, dalle convalle limpide di Conte. Viva la gente nuova e Gianni Schicchi!
petto sgomento e desolato. Lauretta. Vino. Oso donati, certo è migliorato. Amore mio. Perché si pallido? Ahimè, buon zio. Che ne parlo. Amore, amore, quanto dolore. Quanto dolore. Ah. Andato, perché stanno a lacrimare, che recitano meglio d'un giullare. Ah, comprende il dolor di tanta perdita. Ne ho l'anima commossa. E la perdita è stata proprio grossa. Son cose. Ma come si fa? In questo mondo una cosa si perde, una si trova, si perde vuoto. Ma c'è l'eredità! Ma sicuro, ai peccati! Ah, diseredati! Diseredati, stesso diseredati! E perciò ve lo canto, vegliate la figliola, e fate il ritorno. Io non tu il mio nipote, per una senza morte. Oh, zia, io l'amo, l'amo. Figlio un poter genio. Brava la vecchia, brava. Per la dote sacrifichi mia figlia e tua nipote. Brava la vecchia, brava. Vecchia cacchella. Vecchia cacchella. Thank you.
datemi il testamento.
quale? A Vittoria, Vittoria! Ma non capite! Oh! Che zuccani! Si corre dal notaio, messer notaio, presto! Via da posa un morati, c'è un gran peggioramento, vuol fare testamento, portate su con quella carina bene, presto messere se no è tardi. E il notaio viene, entra, la stanza è semi oscura, entra il letto, entra bene di posa la figura. In testa la pellina, al viso la pezzolina, la cappellina e pezzolina, un naso che par quello di buose invece il mio, perché al pasto di buoso ci sono io lo schicchi con altra voce torna falsivi che me vuoso donati testando e dando alla testa vendorra mo questa fatta bizzarria che mi tranquilla e la fantasia e dare la sfida la perdita. Senti, senti, senti. Contanti di quanti quali a me i poteri di Fucecchio, a me quelli di Femmine, a me quelli di Prato, a noi la terra d'Empoli, a me quelli quello di Fucecchio. Resterebbero ancora la mula, questa cosa, e i mulini di Signa sono le cose migliori. Ah, capisco, capisco, perché sono più vecchio e sono stato modesta Fucecchio, volete dargli a me, io vi ringrazio. No, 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 un momento! Sei così vecchio, peggio per te, peggio per te! Sento, sento, rispondo, rispondo, sento, sento! All'onestà dei specchi.
mettiamo già schicchi. Come volete, datemi i panni per vestirmi. Presto, presto. Ecco la cappellina. E se mi lascio il mulo a questa casa, non mi litiga, ti do 30 burina. Se lasci me la casa, mi mulo un limito, 100 burina. Sta bene. Già, se tu mi lasci questa casa, la mulo un limito, segna, ti do 20 burina. Sta bene. Va bene. Ed ecco la camicia. Se ti lasci la mula di mulini di zinni a questa casa, portami le fiorine. Sta bene. Oh,
grazie, messer Amanzio. Oh, Pinellino calzolaio, grazie. Grazie, Guccio pittore. Troppo buoni di venirmi a servir da testimoni. Povero buono, non sei che pensato vedere in quello stato. Vieni da piangere. Il testamento avrei voluto scriverlo con la scrittura mia. Me ne impedisce la paralisia, perciò voglio un notaio solenne ed leale. Oh, messer Buoso, grazie. Dunque tu soffri di paralisia. Basta! E testi vidro! Questo è sfiderunt! Possiamo incominciare! Ma i parenti! Che restino presenti! Dunque comincio! In de nomini anno dei nostri Jesu Christi, amen, saltitera incarnazione, millesimo, ducentesimo, nonagesimo, nono, dia prima settembris indiction undecima, ecco notaro, Amanzio di Nicolao, civis Lorenzie per portante, vos inunati, scrivo hoc testamentum. Annullans, revocans ed irritans ame alio de testamento. Che previdenza! Un preambolo, dimmi i funerali più tardi possibile. Li vuoi ricchi, a sposi dispendiosi. No, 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 pochi quattrini non si spendano più di due fiorini. Oh, che modestia! Oh, che modestia! Che cuori e corna odore! Lascia i frati minori e all'opera di santa reparata 5 lire. Bravo, bravo, bisogna sempre pensare alla beneficenza. Ti sembra un po' poco. Chi crepe lascia molto alle congreghe dai frati, fa dire a chi rimane erano quattrini rubati. Che massi vecchie mentre c'è saggezza e lucidezza. I fiorini incontanti li lascia in parti eguali fra i parenti. Oh, grazie, zio! Grazie, cugino! Lascio a Simone i beni diffusi. Grazie! Alla zita i poderi diffusi. Grazie, grazie! Ametto i capi. Grazie, cognato. Annella ed Agherardo in pelle. Grazie, grazie. Grazie, Amargo. I beni a quinto. Ora siamo alla mula, alla casa dai molini. Lascio la mula, quella che costa 300.
canto fiorini, che è la migliore mula di Toscana. Al mio devoto amico Gianischetti, cosa vuoi che l'importi a Gianischetti di quella mulla? Simone, Simone, lo so io quel che vuole Gianischetti. Lascio la casa di Firenze al mio caro devoto e affezionato amico Gianischetti. Messere Amanzio, io lascio a chi mi pare, ho in mente un testamento sciacquello. Se gridano, sto calmo e canterello. E i mulini di Signia, i mulini di Signia, e i mulini di Signia, addio Firenze, li lascia il caro, addio cielo divino, affezionato amico Gianischi, e ti saluto con questo boccherino. Ecco fatto! Cita, di vostra borsa date 20 fiorine in testimoni e 100 al buon notaio. Grazie. Niente saluti. Andate, andate. Siamo forti. Che uomo, che uomo, che uomo, che bello, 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 che bello,
signori, se i quattrini di Buoso potevano finir meglio di così. Per questa bizzarria m'han cacciata all'inferno. E così sia. Ma con licenza del gran padre Dante, se stasera vi siete divertiti, concedetemi voi l'attenuante.